siamo Chloe, Matteo, Paolo e Andrea. ognuno di noi ha un talento nascosto e siamo sicuri che anche voi ne avete alcuni. Intanto che facciamo, li svegliamo i nostri? Ma sì, direi. Ok. Vorrei tanto sapere il tuo. Allora, io so dire mi chiamo Chloe o sono Chloe, dipende, in 6 lingue diverse. Quindi italiano, io sono Chloe, francese, je suis Chloe, spagnolo, io sono Chloe, tedesco, ich bin Chloe, russo, ja Chloe e inglese I'm Chloe. Vado io? Vai. Allora, io stordisco i timpani alle persone, cioè tipo un cavatappi. Ok. Allora, io riesco a fare la goccia con la bocca. vogliamo continuare con i versi? Io sono bravissimo a imitare un sacco di animali. Il cinguettio degli uccellini. Oppure anche gli elefanti. No, lo devi fare con la mano, Se no non lo faccio rende. meglio, vedi. Fai pure tu con la mano.